Voglio partire con voi proprio da questo teorema FDB, perché è molto importante nell'ambito del marketing turistico avere presente questi tre concetti. Prima di tutto la formazione, quindi noi, nonostante magari non lo facciamo di mestiere ma facciamo altro, dobbiamo imparare a fare marketing, dobbiamo riuscire a formarci, almeno ad avere una panoramica su tutto quello che vuol dire marketing digitale, su quello che vuol dire marketing strategico. È importante perché sia che decidiamo di internalizzarlo che di affidarci a delle agenzie esterne, dobbiamo sempre avere il polso della situazione, appunto. Destinazione. Destinazione è un fattore importantissimo nel marketing turistico. Perché? Perché noi ci troviamo in un territorio specifico che ha le sue particolarità, che ha le sue caratteristiche, che si differenzia per alcuni tratti unici. Quindi la promozione della nostra destinazione, del nostro territorio, non può prescindere prima di tutto da una conoscenza profonda appunto di tutte queste caratteristiche, quindi di quello che possiamo offrire alle persone che entreranno in contatto con noi ed entreranno in contatto con il nostro territorio. Ma soprattutto dobbiamo anche capire come comunicare queste particolarità, quindi come portare fuori quello che noi sappiamo che il nostro territorio ha intrinsecamente. Quindi tutta quella serie di caratteristiche, tratti unici e differenzianti devono diventare i punti forti della nostra comunicazione, che sia su tutti i canali possibili, quindi sia online, sul sito, sui social, tramite email, tramite newsletter, che offline, magari tramite la distribuzione di brochure, tramite la distribuzione di materiale di marketing che sia appunto tangibile e cartaceo. Il terzo fattore è quello che riguarda il brand. Crea un brand di cui le persone si fidino. E questo è importantissimo perché dobbiamo pensare appunto al nostro marketing turistico come un veicolo del nostro brand, un veicolo dei nostri punti di forza, un veicolo di ciò che noi possiamo offrire alle persone. E questo è imprescindibile dalla definizione di un brand con tutto quello che ne consegue e che poi vedremo nel corso di queste slide insieme. Quindi partiamo subito dalla parte di formazione, quindi il primo fattore del nostro teorema FDB. Per fare formazione dobbiamo essere consapevoli che dobbiamo destinare del budget per formarci dalle persone che sono più brave di noi. Appunto, sono nozioni abbastanza in divenire, quindi c'è sempre bisogno di un aggiornamento continuo e se non decidiamo di destinare un budget a questo tipo di attività, non potremo appunto formarci adeguatamente e andare a massimizzare tutti gli altri investimenti che faremo nel corso diciamo, dell'evoluzione del nostro piano di marketing. I risultati sono compresi in questa F del teorema FDB perché per vederli, per più che altro riconoscere i risultati che effettivamente ci interessano, dobbiamo conoscere bene gli strumenti e sapere come li dobbiamo usare. Per fare un esempio, un risultato buono di un post di Facebook o di un'inserzione fatta su Facebook o su Instagram o su TikTok non sono solamente like, visualizzazioni e condivisioni. Un buon risultato di un'inserzione è se quell'inserzione ti porta un contatto, se quell'inserzione ti porta traffico al tuo sito internet o addirittura se quell'inserzione ti va a portare una vendita. Ovviamente per fare questo, per riconoscere i risultati buoni e non solamente quelli di vanità che sono i like, le condivisioni e i commenti, dobbiamo necessariamente conoscere gli strumenti tramite i quali andremo poi a diciamo, esplicare la nostra comunicazione. Know-how, fondamentale internalizzare le competenze, come dicevo prima. Dobbiamo imparare prima di tutto noi le nozioni del marketing, per poi pensare di affidarci nel caso a un'agenzia esterna
che però sarà solamente un consulente, perché il seme, diciamo, di tutto quello che poi sarà la strategia di marketing deve venire da dentro di noi e questo non si può fare nel momento in cui non abbiamo nozioni di marketing o non conosciamo appunto gli strumenti. Brand, questa è, diciamo, questo è il punto focale appunto del nostro teorema. Perché? Perché dobbiamo creare un brand che sia indimenticabile per chi guarda e per chi ascolta. Come lo facciamo questo? Prima di tutto identifichiamo la nostra Unique Travel Proposition. Adesso ve lo accenno, poi vedremo più in là nel dettaglio come andare, cosa è nello specifico e come andarla poi a sviluppare. La Unique Travel Proposition è ciò che ci rende unici, quello che può far dire a chi entra in contatto con noi, io scelgo loro. Ovviamente si compone di tanti concetti che andremo appunto a vedere successivamente nel resto delle slide. Individuare punti di forza e debolezza del nostro business. Questo è essenziale, tutto un lavoro di analisi che va fatto ancor prima di approcciarci agli strumenti pratici. Ecco perché ho voluto metterla come prima cosa. I punti di forza e debolezza del nostro business possono essere scontati, possono per noi essere scontati, ma in realtà nel momento in cui ci troveremo davanti a un foglio bianco e dovremo scriverli, dovremo andare ad individuarli, non sarà così semplice come pensiamo. È fondamentale però andare a compilare questo, diciamo, libro mastro del nostro brand e averlo sempre presente, perché da lì poi partono tutte le azioni di marketing che noi vogliamo andare a fare. Gli strumenti, appunto, sono solo strumenti che vengono dopo. Se non c'è questa base, è inutile proprio che ci avviamo, diciamo. Questa attività di analisi va fatta anche sul pubblico, quindi sulle persone a cui noi vogliamo parlare. In gergo si dice andare a definire la nostra buyer persona, lo vedremo successivamente in maniera più dettagliata, però è fondamentale andare a conoscere chi è il nostro pubblico, chi sono le persone a cui vogliamo rivolgerci e che vogliamo che alla fine vengano a contattarci o ad acquistare da noi, perché queste sostanzialmente sono le due call to action, le due chiamate all'azione che noi avremo sempre, quindi contatto e vendita. Questi sono i nostri obiettivi macro di ogni attività di marketing. Quarto consiglio per creare un brand che sia indimenticabile è quello di scrivere la nostra storia, quindi metterla nero su bianco. È quasi ovvio che il nostro cervello recepisca le informazioni in maniera più lineare, in maniera più indelebile tramite le storie. Quindi ogni attività di marketing, ogni azione che noi facciamo richiede una storia che sia vera e una storia che sia ben raccontata. Costruiamo relazioni sincere con le persone a cui ci rivolgiamo, perché l'era in cui stiamo vivendo, l'era diciamo, di internet, del marketing in cui stiamo vivendo, richiede necessariamente, prima di tutto, un'interazione sempre veloce e costante con le persone che ci seguono, ma soprattutto quella di avere relazioni sincere con loro, quindi non puntare a prenderli in giro oppure fare la qualunque per far sì che ci lasciano i loro dati o per far sì che acquistino da noi, ma bensì loro devono essere invogliati a contattarci, a interagire con noi e quindi a acquistare o lasciarci i loro dati. La destinazione. La destinazione, come dicevo prima, è importantissimo nell'ambito del marketing turistico, è un fattore fondamentale ed è fondamentale conoscerla per comunicarla. Come faccio? Da dove parto? Prima di tutto inizio a vedere cosa cercano gli utenti a proposito del territorio in cui ci troviamo. Questo può essere molto semplice da fare semplicemente usufruendo di Google. Quindi mettere la vostra destinazione nel territorio in cui vi trovate e andare a vedere quali sono le diciamo, stringhe di ricerca più frequenti, quindi le prime
che vi si presentano appunto nel box di ricerca. Questo è uno stratagemma molto intelligente per andare a vedere cosa le persone stanno cercando a proposito del vostro territorio o della vostra realtà. Lo studio effettivo poi, lo studio effettivo del territorio e della destinazione in cui ci troviamo, che quindi vogliamo andare a promuovere. Quindi andare ad individuare tutte le particolarità, tutta quella serie di caratteristiche uniche, tratti distintivi che possano appunto invogliare le persone a visitarci, invogliare le persone a contattarci. Anche andando a puntare sulle esperienze, andando a puntare su diciamo anche il sentimento che le persone proveranno nel momento in cui si troveranno a entrare in contatto con noi o a entrare in contatto con il territorio che stiamo promuovendo. Altro fattore di analisi che riguarda comunque la destinazione è anche lo studio del brand to court e l'analisi dei competitor. Quindi come si stanno muovendo i nostri concorrenti presenti sul nostro territorio? Stanno facendo delle iniziative particolari? Stanno stringendo delle partnership che potrebbero essere profittevoli anche per noi? Stanno costruendo una rete di aziende che possa dare quel quid in più all'esperienza che stiamo offrendo? È uno studio che va fatto con intelligenza, senza mai andare a copiare, ma prendendo spunto e vedendo se c'è qualcosa in cui i nostri competitor sono più bravi di noi, ma allo stesso tempo vedendo se c'è qualcosa che loro non stanno facendo e che noi quindi possiamo fare, quindi uno spazio di manovra in cui possiamo attaccare e posizionarci come primi sul territorio in cui ci troviamo. Sostanzialmente, per dirla in parole molto brevi, c'è bisogno di un nuovo approccio al marketing turistico, soprattutto per quanto riguarda il mondo digitale. Perché? Perché i trend del digital marketing sono ovviamente cambiati, soprattutto nel periodo di pandemia e post pandemia. Si ricerca, soprattutto nell'online, una serie di fattori che non possiamo non considerare nel momento in cui andiamo a fare strategie di marketing. E il marketing turistico è proprio uno di quei settori in cui bisogna veramente essere attenti a questi concetti e dobbiamo esploderli alla massima potenza. Allora, vediamoli insieme. Il primo è appunto la personalizzazione estrema. L'utente vuole che prima di tutto i prodotti o i servizi siano su misura per lui, però non solo. Vuole anche che ogni comunicazione debba sembrare come se stesse parlando esclusivamente a lui o a lei. Quindi deve esserci un grado di personalizzazione nelle nostre comunicazioni, nei nostri materiali di marketing altissimo, perché l'utente deve percepire come se noi stessimo parlando direttamente a lui, non a una platea di persone indefinite. E questo è possibile farlo solamente nel momento in cui abbiamo chiara un'analisi e un quadro di chi sono le persone a cui ci stiamo rivolgendo, quali sono le loro passioni, quali sono i loro desideri, quali sono le loro paure, quali sono i loro interessi, qualsiasi cosa. Però la personalizzazione appunto parte da questa analisi approfondita delle persone a cui stiamo parlando. Nel marketing turistico e in realtà non solo, ormai si sta spostando sempre più il focus verso l'esperienza che si ha nel consumare o nell'utilizzare un prodotto o un servizio. Quindi non stiamo più badando al prezzo, non stiamo più badando al valore esclusivamente pratico del prodotto o del servizio, ma stiamo badando a qualcosa di più, a qualcosa che vada a toccare il cuore delle persone e che rimanga indelebile nelle loro memorie. Questo è un concetto che vale
dal più piccolo prodotto, dal più semplice prodotto al servizio più articolato del mondo. È lo stesso concetto, se vogliamo, di comprare un iPhone. Ormai le persone non comprano più gli iPhone perché sono i migliori telefoni sulla piazza, ma li comprano perché avere un iPhone è uno status symbol, avere un iPhone ti offre un'esperienza, ti offre la possibilità di entrare in una comunità. Ed è questo che noi dobbiamo andare a enfatizzare. Quale sarà l'esperienza che le persone vivranno nel momento in cui si recheranno sul nostro territorio, nel momento in cui entreranno in contatto con noi? Questo è il fulcro su cui dobbiamo andare ad impostare gran parte della nostra comunicazione, perché una volta che siamo arrivati al cuore è semplice che ci lasciano i contatti, è semplice che prenotino da noi, è semplice che acquistino il nostro prodotto, anche se non è questo il caso. Come facciamo tutto questo? Tramite una presenza online che sia smart, che sia intelligente. Quindi attraverso sfruttando tutti i micro momenti di Google che vedremo successivamente e applicandoli al nostro business. Vedremo che l'utente, prima di acquistare o prima di prenotare o prima di lasciare i suoi contatti, segue degli step ben precisi in cui non possiamo permetterci di non essere trovati da lui. Questi sono i micro moments che appunto, come vi dicevo, andremo a vedere successivamente. Tornando sul concetto delle esperienze e delle sensazioni, sostanzialmente questi che vedete a schermo sono i principali driver che intervengono nel momento in cui una persona decide di prenotare un viaggio o decide di prenotare in realtà un'esperienza stessa, quindi allargare i suoi orizzonti, sentire un senso di libertà, arricchirsi culturalmente, stringere rapporti personali. Un esempio sono tutti i gruppi organizzati di persone che non si conoscono e che intraprendono un viaggio insieme proprio anche per stringere questi nuovi rapporti personali che andranno ad arricchirli sia dal punto di vista culturale che poi dal punto di vista effettivamente sentimentale, perché è un'esperienza straordinaria che non dimenticheranno mai e l'obiettivo è sempre quello di essere indimenticabili. Ancora provare entusiasmo, rientrare in armonia con se stessi, staccare dalla routine, essere appunto in una nuova dimensione, in quella che non è la loro dimensione quotidiana, ma è un mondo tutto da scoprire, e anche non tralasciare questo ultimo fattore, che è appunto l'ordine. Questo, se vogliamo, è a metà fra la parte esperienziale e la parte organizzativa, perché nel momento in cui una persona prenota un viaggio, un'esperienza, una cosa di questo genere, necessita di trovare un ordine, quindi facilità nella prenotazione, assistenza nel momento in cui si hanno determinate problematiche, l'accoglienza nel momento in cui arrivano sul posto e anche l'organizzazione di tutta la loro permanenza. Quindi le persone se lo aspettano e lo vanno davvero cercando. Ed è appunto anche un punto che possiamo sfruttare per la nostra comunicazione nel momento in cui dobbiamo andare a promuovere le esperienze che proponiamo. Quindi dire sei seguito dall'inizio fino alla fine del tuo viaggio come se tu non dovessi pensare a niente è sicuramente un driver importante per andare a comunicare le nostre iniziative, i nostri pacchetti, i nostri prodotti, eccetera, eccetera. Andiamo quindi a vedere quali sono i micro moments di cui parlavamo prima. Ovviamente questo termine è stato coniato, diciamo, da Google, che è il nostro motore di ricerca re del web. Perché? Perché in seguito a un'analisi, appunto, il team di Google si è accorto che la maggior parte degli utenti, tutti noi, quando cerchiamo qualsiasi cosa che sia un prodotto o un servizio, seguiamo questi 4 step. Il primo
è una richiesta di informazioni. Quindi l'utente vuole sapere, sta cercando informazioni, si sta facendo il giro delle sue pagine preferite, cercando appunto determinate chiavi di ricerca, determinati argomenti, sta raccogliendo le informazioni che poi gli serviranno per prendere una decisione. Voglio andare. L'utente sta cercando delle indicazioni per recarsi in un posto, delle indicazioni precise che possano essere l'indirizzo di un ristorante fino ai dati di contatto di un'azienda per mandare un'email, per fare una chiamata, per entrare in contatto con l'azienda stessa. Voglio fare, sono le ricerche legate a come fare per. Un esempio nel marketing turistico può essere semplicemente come fare per organizzare il mio viaggio a New York, come fare per organizzare la mia vacanza in questo determinato posto. È importantissimo perché questi sono tutti spunti che noi possiamo prendere per andare appunto a comunicare le esperienze che offriamo, per andare a comunicare, insomma, la nostra autorevolezza nel settore. L'ultimo passo, che è quello che poi ci porta alla conversione, quindi o che l'utente ci lasci i contatti o che l'utente addirittura acquisti, è voglio acquistare. Io ho preso tutte le mie informazioni, ho trovato le indicazioni precise sulle persone a cui mi devo rivolgere, ho capito come strutturare tutta la mia esperienza, come concludere il mio acquisto e quindi sono pronto a farlo, sono pronto a convertire. Ovviamente non possiamo non farci provare in ciascuno di questi momenti. Che cosa intendo? Nel momento in cui l'utente vuole sapere, nel momento in cui l'utente sta cercando informazioni, la prima cosa che farà è aprire Google e scrivere viaggio a New York. Da lì gli usciranno determinati risultati, determinati siti che si saranno posizionati su Google per quella ricerca, quindi per il viaggio a New York. È importantissimo e non possiamo non esserci con il nostro sito internet in questo caso, perché sarebbe un'occasione persa, non saremmo neanche presi in considerazione dal nostro utente target. Voglio andare, l'utente quindi sta cercando le indicazioni. Mettiamo che noi abbiamo un sito internet, mettiamo che ci posizioniamo discretamente sui motori di ricerca. Nel momento in cui quel sito internet non è curato e l'utente non trova delle informazioni precise per contattarci oppure per venirci a trovare, l'utente si infastidisce, abbandona il sito e noi non esistiamo più nella sua testa. Quindi, sito che si posiziona, sito che contiene indicazioni precise di contatto e eventualmente di luogo, già sono due passi che possono aiutarci. Nel voglio andare possiamo comprendere anche la creazione della Google My Business, che è una scheda che ogni attività commerciale dovrebbe avere, dove sono compresi tutti i dati di contatto e anche delle informazioni aggiuntive sulla nostra attività, che ovviamente rendono molto più facile il contattarci, il trovarci e appunto avvicinano l'utente alla conversione finale. Voglio fare. Sono le ricerche legate a come fare per, come dicevo prima, come organizzare il mio viaggio a New York, quali esperienze vivere a New York, per fare l'esempio. Questo è un punto molto importante nel momento in cui, e lo vedremo anche dopo, devo andare a popolare il mio blog, il blog del mio sito internet. Il blog è una risorsa fondamentale che può aiutarci prima di tutto a posizionarci sui motori di ricerca, ma soprattutto ci dà tanta autorevolezza nel settore. Quindi inserire tutte queste informazioni, sforzarci per scrivere articoli che possano aggiungere valore all'esperienza dell'utente ancor prima che lui decida di farla, assolutamente è
preludio di una strategia vincente. Nel voglio acquistare, ovviamente, diciamo che basta semplicemente fare un assist per andare a fare gol, perché l'utente è già quasi convertito. Gli manca quello step in più per andare a lasciarci i suoi contatti o per acquistare da noi. Quindi qui è essenziale avere una piattaforma, quindi un sito internet che funzioni, che consenta all'utente di concludere il suo acquisto in maniera totalmente facile, senza intoppi e veloce. Se ci dovessero essere dei problemi, fondamentale qui diventa l'assistenza, che ovviamente deve essere necessariamente umana. Per fortuna abbiamo ancora questa facoltà di poter interagire con le persone e dare assistenza, quindi è un punto da considerare e da valorizzare. Tutti questi micro moments ci vanno appunto a dire che il marketing sostanzialmente è dare alle persone esattamente ciò che vogliono nel momento preciso in cui lo vogliono. Quindi si tratta di andare ad intercettare un bisogno e anche quando è latente, quindi andare a lavorare già prima che questo bisogno sia manifesto nell'utente e dare esattamente la risposta che l'utente si aspetta. In tutti i momenti che abbiamo visto, l'utente fa delle richieste. Se non trova le risposte giuste da noi, sicuramente le troverà da qualcun altro. Quindi il nostro nuovo approccio si basa proprio su questo, offrire soluzioni agli utenti prima di tutto, perché soluzioni che siano ad un problema, soluzioni che siano ad un bisogno, soluzioni che siano anche ad una voglia di fare una nuova esperienza, di scoprire qualcosa che non hanno ancora visto. Informazioni precise, perché se non trovano informazioni precise noi perdiamo un sacco di opportunità, tantissime, e modi chiari per portare a termine la loro esperienza d'acquisto. Quindi, come dicevamo prima, una piattaforma che funziona, una piattaforma che nel caso in cui dovessero esserci problemi sia organizzata per fornire assistenza. Non essere arrogante e non urlare. Questa è una regola che sia sulla comunicazione social che nella scrittura dei nostri articoli, che in ogni nostro materiale di marketing online e offline, deve essere sacrosanta. A nessuno piacciono gli sboroni, a nessuno piace leggere noi siamo i migliori in questo, come noi non c'è nessuno, perché sostanzialmente all'utente non interessa. L'utente deve capire che noi siamo i migliori in maniera indiretta e soprattutto nel momento in cui altri utenti hanno avuto delle esperienze positive con noi e lo dicono loro, non ce lo dobbiamo dire da soli che siamo i migliori e che nessuno può competere con noi. Conquistati la tua reputazione online e fai in modo di non trascurarla. È quello che vi accennavo praticamente ora. Cioè, nel momento in cui lavoriamo bene, nel momento in cui gli utenti lasciano recensioni positive e nel momento in cui anche noi interagiamo con queste recensioni o con tutti gli utenti, diventiamo un brand che ha una reputazione positiva sul web. Questo assolutamente non può essere trascurato sia nella risposta a tutti i commenti che ci vengono fatti e quindi nell'interazione con l'utente, ma sia poi nella cura continua, nell'alimentare continuamente questo circolo di passaparola positivo. Questo lo facciamo attraverso tutti gli strumenti che il digital ci mette a disposizione, quindi che possano essere i social, che possano essere gli articoli del blog, le newsletter, tutti gli strumenti che sono lì solamente per essere usati. Questo ci porta inevitabilmente al nostro quarto punto, quindi diventare punto di riferimento per gli utenti, stabilendo relazioni e donando valore reale. Che cosa intendiamo con diventare punto di riferimento? Semplicemente che il nostro brand, la nostra azienda, il nostro ente
qualsiasi categoria a cui apparteniamo, è il primo a venire in mente ai nostri utenti nel momento in cui hanno un bisogno che noi possiamo soddisfare. Quello significa essere punto di riferimento. Se parlassimo di abbigliamento sportivo, il punto di riferimento sarebbe sicuramente Nike, perché sarebbe il primo che ci viene in mente. E loro sono i leader di mercato e hanno lavorato nel tempo per diventare punto di riferimento nel loro ambito. Nel nostro piccolo, individuata la nostra nicchia di mercato, anche noi dobbiamo diventare punto di riferimento di quella specifica nicchia di mercato. Lo facciamo soprattutto stabilendo, come dicevo prima, relazioni, quindi interagendo con i nostri utenti, soprattutto in un ambito come quello del marketing turistico, e soprattutto donando valore reale. Che cosa intendo con valore reale? Semplicemente non pensare di poter dare ai nostri utenti fuffa, quindi creando aspettative che poi saranno disattese nel momento in cui entreranno in contatto con noi, oppure esagerando e pompando troppo quello che in realtà non siamo. Questo nell'era di internet non si può più fare, perché prima di tutto l'utente è cambiato, è un utente che si informa, è un utente che nel momento in cui entra in contatto con noi ha già visto tutto il ventaglio di possibilità che può avere. E soprattutto perché poi si arriva alla resa dei conti inevitabilmente, perché nel momento in cui l'utente fa l'esperienza con noi e quella delude le sue aspettative, non c'è modo di riprenderlo, diventa irrecuperabile e questo genera anche passaparola negativo, che non fa mai bene a nessuno. Crea una community di utenti fidelizzati. Questo è un concetto importantissimo perché si tratta di individuare la nostra nicchia di mercato, portarla a interagire con noi e poi continuare a coltivarla come se fosse una piantina che deve crescere. Quindi creare una community che continui a seguirci sui social, che continui a seguirci nelle nostre pubblicazioni sul blog, che non si disiscriva dalle nostre newsletter, dalle nostre email di marketing che manderemo. Questo è importantissimo perché ci consente di avere sempre un bacino di persone che ci ascoltano, perché ovviamente se non ci ascolta nessuno parliamo da soli e risultati sicuramente non ne avremo e non ne abbiamo. Quindi cosa ci porta a questo? A iniziare a capire come dobbiamo creare il nostro brand. Il punto di partenza è sempre questa parola che vedete in grassetto, e cioè strategia. Non possiamo pensare di creare un brand e successivamente un piano di marketing andando a casaccio. Dobbiamo avere una strategia complessiva che renda il nostro brand memorabile. L'obiettivo è sempre quello. Le fasi quindi sono l'analisi, che è la prima cosa che dobbiamo fare, e poi andare ad attuare tutto quello che vogliamo fare, tutte le azioni che abbiamo in mente di fare. Quindi il primo passaggio è individuare la nostra buyer persona. Come vi dicevo prima, significa andare ad individuare quella nicchia di mercato, quel segmento di pubblico a cui vogliamo parlare, ma non solo. L'individuazione della buyer persona è qualcosa che va un po' oltre, perché si tratta di andare a scrivere un identikit delle persone a cui stiamo parlando. Quindi chi sono, quali sono le loro passioni, quali sono i loro interessi, dove si muovono, qual è la loro età, il loro sesso, anche la loro religione, dove preferirebbero andare, quali pagine seguono. Sì, professore. Abbiamo tra 10 minuti. Qualsiasi dettaglio che possa andare a delineare questo identikit. Dobbiamo poi interagire con loro, quindi pensando a tutti i problemi che possiamo andare a risolvere oppure a tutti i bisogni che possiamo soddisfare loro. Ovviamente sempre con gentilezza e garbo. Quindi
sempre mantenendo un certo tono di voce che deve farli sentire compresi e deve farli sentire che possono fidarsi di noi. Il terzo passaggio per iniziare a creare il nostro brand è quello di progettare dei contenuti originali che donino valore e che sfruttino tutti i canali online e offline. Questa è la parte più, diciamo, complicata, perché creare contenuti originali è molto difficile. Ci vuole una profondità conoscenza del settore, di quello che vogliamo andare a comunicare, e soprattutto bisogna individuare dei modi che nessuno ha ancora usato per andarli a promuovere. Tutti questi contenuti devono dare valore ai nostri utenti, devono fargli capire che noi siamo diversi dagli altri e che appunto interagendo con la nostra azienda possono avere qualcosa che li arricchisca, qualcosa che gli porti positività. Ovviamente questo poi va declinato in tutti i canali che decideremo di utilizzare, che siano canali online o brochure o materiali di marketing, guide, prodotto, nel nostro caso guide di esperienza che andranno a fare, qualsiasi materiale, qualsiasi nostra espressione comunicativa deve dare valore agli utenti. Quindi, questo valore come lo andiamo a trovare? Questo valore si traduce nella Unique Travel Proposition. La Unique Travel Proposition è il posizionamento unico nel mercato, è quello che ci distingue. Se il brand è il messaggio, la Unique Travel Proposition è il tramite del messaggio, che arriva poi a destinazione e quindi alle orecchie e ai cuori dei nostri utenti. Come faccio? Da dove parto? Devo partire sicuramente da un'idea, da un concept, da quello che è l'essenza della mia azienda, del mio ente, insomma, della mia associazione, esattamente l'essenza di quello che io sono nel mercato e che voglio essere nel mercato. Questo è un concetto che non dobbiamo tradire mai. Quindi ogni nostra espressione comunicativa deve essere coerente con questa Unique Travel Proposition, con questa idea, con questo concept. Come faccio? Non devo avere paura di non parlare a tutti. Non devo avere paura di rivolgermi solamente ad una nicchia di mercato, perché nel momento in cui vado ad individuare la mia nicchia di mercato, vuol dire che ho fatto bene analisi. Vuol dire che ho fatto bene analisi e che quindi conosco bene i bisogni e gli interessi precisi e specifici delle persone a cui voglio parlare. Da qui poi si evolve tutta la creazione del piano di marketing, perché l'obiettivo è sempre quello di andare a risolvere un problema o a soddisfare un bisogno. Che cosa rende unica la nostra proposta di viaggio in questo caso? È quella sono i nostri punti di forza, quindi devo pensare ai punti di forza del mio business e di quello che io offro ai miei utenti, me li devo scrivere su un foglio perché è un esercizio che sembra semplice ma in realtà non lo è, e soprattutto non devo andare a pensare solamente al prezzo. Come dicevamo prima, le persone sono disposte a pagare di più nel momento in cui percepiscono che il valore che riceveranno è maggiore. Quindi non ci interessa puntare solamente sul prezzo, ci interessa puntare sull'esperienza e per arrivare al cuore. Quindi, come dicevamo, scriviamo nero su bianco rispondendo a queste domande. Chi è il mio pubblico? Quali sono i nostri punti di forza? Quali desideri, quali bisogni, quale esigenza anche nascosta voglio andare a soddisfare e in cosa voglio specializzarmi.
Parlare a tutti, come dicevo prima, a volte è anche controproducente. Parlare a meno persone, ma puntare a fidelizzarle e puntare al fatto che continuino a seguirci nel tempo e magari facciano acquisti ricorsivi da noi, è tutta un'altra storia. Questo è fare marketing veramente. Quindi partiamo dal pensare alla nostra storia, alle nostre passioni e competenze. Come dicevo appunto, scriviamolo. Scriviamolo perché poi nel momento in cui lo mettiamo in bella diventa proprio il libro mastro di ogni nostra azione di comunicazione. Libro mastro che ovviamente parte, come dicevamo, dall'analisi, quindi da come andare ad individuare la nostra buyer persona. Quello che vi dicevo era quello di andare a fare un identikit del nostro pubblico. Quindi non si tratta solamente di dire io mi voglio rivolgere alle donne dai 20 ai 40 anni che sono disoccupate e vivono in Italia. No, non è questo il concetto, ma il concetto è proprio scendere a fondo nelle caratteristiche del nostro audience. Quindi quali sono i loro problemi, i loro bisogni, le loro paure, sogni e ambizioni. Perché? Perché ognuno di questi driver, quindi problemi, bisogni, paure, sogni e ambizioni, diventa il punto di partenza su cui scrivere un articolo del blog, su cui scrivere un post di Facebook, su cui puntare per attirare l'attenzione delle persone che ci stanno leggendo, delle persone che stanno cercando una soluzione ai loro problemi. Chi sono? Dove si muovono? Come si comportano? Possiamo capire se il nostro utente visita per dire 5-6 siti prima di prendere una decisione? Possiamo capire se prima si muove su Facebook, poi si muove sul sito, poi si muove da un'altra parte per andare a trovare la soluzione al suo problema? Dobbiamo individuare questi passaggi che l'utente fa. Quindi scrive sui forum, commenta i post delle aziende, di alcune aziende, che cosa fa, come si muove. Quali sono le loro richieste specifiche in relazione al tuo prodotto o servizio. Lo vedevamo all'inizio quando parlavamo appunto di ricerche, quindi inerenti alla destinazione. Quindi andare a vedere quali sono le parole che le persone ricercano di più nel momento in cui cercano un'esperienza di viaggio. Quali sono le domande più frequenti sui forum che riguardano questi argomenti? Paradossalmente, quali sono anche i libri o i materiali più comprati o più cercati che riguardano questo settore? Tutto questo ci dà un quadro completo delle persone a cui noi vogliamo parlare. E questo si può fare solamente in un modo: aprendo le orecchie e ascoltando attentamente e profondamente, scendendo proprio a fondo in tutto quello che può riguardare le persone a cui stiamo parlando. Perché nel momento in cui definiamo questo, ogni testo, ogni cosa che scriviamo, ogni email viene spontanea, diventa solamente un esercizio di stile, di scrittura e ovviamente di conoscenza degli strumenti. Quindi, nel momento in cui abbiamo ottenuto tutte queste informazioni che dicevamo, devo mettermi a utilizzarle. Quindi come? Andando a scrivere contenuti. Quindi mi faccio un calendario editoriale dei contenuti che voglio andare a scrivere a seconda dei vari strumenti, blog, social, email, li vediamo tanto nel dettaglio dopo, e inizio a scrivere i miei contenuti, a scrivere i titoli dei miei contenuti che poi saranno esplosi in materiali di marketing. Rispondere in modo adatto a tutte le domande che siamo andati a individuare, perché ogni informazione che siamo andati a reperire ovviamente sottende una domanda.
che è quello a cui poi dobbiamo andare a rispondere, quindi intercettare il dialogo dei nostri utenti. Dimostrare che li conosci. Come dicevamo prima, la ricerca dell'utente medio nel 2022, quasi 2023, è la personalizzazione. Quindi io da azienda devo dimostrare di conoscere i miei utenti, li devo far sentire capiti, compresi e fargli capire che possono fidarsi di me, studiando, analizzando, informandoci. Perché se non facciamo prima questa cosa, tutte le azioni di marketing che andiamo a fare sono sparare nel mucchio, non andare semplicemente con la nostra freccia ad andare a centrare l'obiettivo che vogliamo prendere. E quindi diventa uno spreco di tempo, di soldi e di energie sostanzialmente, cosa che non interessa a nessuno e non fa bene a nessuno. Quindi tutto questo come lo facciamo? Come lo andiamo a calare nel digitale? Attraverso tutta una serie di strumenti che il mondo digital ci mette a disposizione. Quindi, partendo dal sito web, il sito web è un po' il contenitore di tutti i nostri materiali di marketing, è quello che ci può dare istituzionalità, è quello che ci permette di essere trovati sui motori di ricerca, è quello che ci permette di restituire agli utenti una vetrina della nostra attività. La SEO è un mondo magico che qui vedremo solamente en passant perché è veramente complicata da gestire, è quello che ci permette di posizionarci sui motori di ricerca. Quindi attraverso lo studio di parole chiave e di query di ricerca, quindi stringhe di ricerca effettuate dagli utenti, inserendo queste parole chiave e queste stringhe di ricerca nei nostri testi, nei testi del nostro sito, riusciremo a farci trovare sui motori di ricerca e a posizionarci in maniera coerente, in maniera ottimale nelle ricerche degli utenti che vogliamo andare a prendere. La vedremo, ognuno di questi strumenti li vedremo nel dettaglio poi dopo, facendo poi un importante focus soprattutto sulla parte social. Il blog è una risorsa inestimabile, come dicevamo prima ci dà autorevolezza, ci consente di posizionarci sui motori di ricerca, è un modo per coltivare sempre di più la relazione che abbiamo con i nostri utenti. Utenti che una volta che sono fidelizzati devono essere inseriti in questa community. Quando parlo di community non parlo solamente di un concetto diciamo astratto, ma anche di una community fisica, o in questo caso in realtà virtuale, perché tramite community costruite su Facebook possiamo raccogliere i nostri utenti e stimolare il dialogo sia nostro con loro, ma anche fra loro stessi. Quindi fargli condividere le esperienze che hanno avuto con noi, fargli condividere degli spunti di riflessione e anche trarre noi degli spunti di riflessione dai nostri utenti e dalla nostra effettivamente community. Materiali educativi e tutta quella serie di materiali di marketing che possono essere declinati online o offline che vanno a donare valore al nostro utente e fungono anche da magneti, quindi li avvicinano al nostro brand. Google risorsa veramente da sfruttare appieno con tutti gli strumenti che ci mette a disposizione. Nello specifico noi tratteremo le Google Ads, quindi chiamiamola la pubblicità che si fa su Google, sono sostanzialmente quei risultati di ricerca che voi vedete contrassegnato come annuncio quando fate una ricerca su Google.
E poi vedremo sempre tramite Google Analytics, che è uno strumento veramente interessante e veramente fondamentale per ogni attività di analisi digitale soprattutto, ma non solo, perché ci restituisce un quadro completo di tutto quello che sta succedendo sul nostro sito e sulle campagne che stiamo tenendo attive, che possano essere email o che possano essere social. L'email marketing, fondamentale anche questo, soprattutto nell'ottica di creazione di un funnel, perché nel momento in cui io decido di creare un funnel, devo prevedere una sequenza di email che sia inviata al momento giusto all'utente giusto. E quindi vedremo insieme come andare a strutturare un'email che abbia senso e quali sono le varie fasi di conversione dell'email marketing. E poi ovviamente li ho lasciati per ultimi, ma in realtà andrebbero nei primi posti, sono i social media. Social media, canale che ormai non possiamo più trascurare nel 2022 e che devono essere appunto curati a regola d'arte per diventare una vera e propria risorsa di business. Quindi partiamo dal sito web. Allora, la prima cosa che facciamo quando andiamo a creare il nostro sito web è quella di scegliere il nome del nostro dominio. Il nome del nostro dominio deve essere chiaro e semplice da scrivere. Nel momento in cui lo diciamo al telefono oppure lo comunichiamo a voce, deve assolutamente essere chiaro, perché un dominio troppo difficile da scrivere può farci perdere traffico al sito e quindi può farci perdere delle opportunità. Il dominio può essere anche descrittivo. Un esempio è proprio questo, www.ilmioviaggionewyork.com. È il sito di un imprenditore, un ragazzo che ha incentrato proprio tutto il suo business su questo specifico argomento, il mio viaggio a New York. Lui poi è andato ovviamente ad esplodere tutto quello che può essere correlato a un viaggio in questa città, in questa località, e ha creato un vero e proprio impero, lavorando in maniera magistrale sia sul sito, che vedremo dopo perché lo prenderemo come esempio, sia sui social che sul blog, che in tutti gli strumenti che il digital ci mette a disposizione. Quello che dobbiamo poi verificare è che il nostro sito non sia occupato da altri, quindi il nome di dominio che abbiamo scelto deve essere libero. Questo lo vediamo principalmente tramite tanti siti. Io ho scelto questo, ho scelto di farvi vedere Aruba. Nel momento in cui andiamo su scrivi qui il tuo dominio, quindi il dominio che abbiamo pensato lo andiamo a trascrivere in questo box, facciamo cerca e lui ci restituisce il risultato se il dominio è libero oppure il dominio è occupato. Quindi non possiamo prenderlo, oppure dobbiamo fare richiesta al proprietario del dominio, però lì ovviamente si vanno ad allungare i tempi e non si ha spesso successo così. Che cosa dobbiamo fare per iniziare a popolare il nostro sito web? Dobbiamo prima di tutto scrivere dei testi strategici. Questo è fondamentale per iniziare a creare un'architettura di sito, un'architettura di informazioni che faccia ben capire all'utente chi siamo e quali sono i nostri servizi. Per questo parlo di testi strategici, quindi sono testi scritti in ottica strategica, ma anche posizionati sul sito in ottica strategica. Partiamo da chi sono. Quindi parliamo della nostra azienda, parliamo di come è nata, parliamo di chi siamo noi, raccontiamo una storia vera, anche con aneddoti o con informazioni interessanti a questo proposito. Tutto quello, magari chi sono i membri del nostro team,
possiamo inserire le foto del nostro team per dare un volto alla nostra azienda. Proprio descrivere chi siamo, la nostra essenza. A chi ci rivolgiamo? Questo deve essere un punto focale, come abbiamo detto finora, anche nella scrittura dei testi del nostro sito. Se il nostro target sono le persone molto giovani, è molto probabile che non saranno inclini a leggere dei testi lunghissimi, dei testi che siano approfonditi e trattati in maniera più lunga, ma dovremo accorciarli. Quindi è uno spunto di riflessione, questo come altri, da adottare nel momento in cui andiamo a scrivere i nostri testi. E sempre tenendo presente la questione che dobbiamo rivolgerci a loro in maniera quasi personale. Quindi benvenuto sul mio sito, ti trovi qui perché forse stai cercando un'esperienza in questo territorio specifico e quindi sei atterrato nel posto giusto. Questo è un esempio molto semplice ma veramente efficace di introduzione al nostro sito web. Ovviamente come questo ce ne possono essere tantissimi. Nel momento in cui definiamo chi siamo, qual è il tono di voce che vogliamo avere sul nostro sito e soprattutto come parlano le persone a cui ci rivolgiamo, da lì è tutto in discesa. Perché dovrebbero scegliere te? Questo deve essere il leitmotiv della nostra scrittura di testi strategici. È quello che dicevamo prima sulla Unique Travel Proposition. Perché? Perché dobbiamo far capire la nostra unicità e quindi perché le persone dovrebbero scegliere noi invece di scegliere i nostri competitor. È essenziale andare ad esplicare sul sito, visto che ne abbiamo spazio e modo, tutti i punti di forza che siamo andati ad elencare nella nostra Unique Travel Proposition. Li andiamo ad esplodere e li andiamo proprio a comunicare in maniera approfondita ai nostri utenti. Quali servizi offriamo? Quindi quale tipo di esperienza offriamo? Quale tipo di tour organizzato magari abbiamo pensato per loro? Quali servizi aggiuntivi possono andare a trovare nel momento in cui si affidano a noi per il loro viaggio? Questo deve essere tutto raccontato in maniera quanto più dettagliata possibile. Perché? Perché le persone, come dicevamo prima, si aspettano informazioni chiare, precise e che li portino velocemente dove vogliono andare. Quindi queste informazioni tecniche devono essere molto chiare. Nello specifico, nella pagina che riguarda i servizi o i prodotti, è molto importante lasciare un form di contatto ben strutturato, perché nel momento in cui noi non abbiamo inserito in questa pagina delle informazioni che magari diamo per scontate ma che per l'utente non lo sono, l'utente deve avere la possibilità di contattarci immediatamente, quindi inviarci un'email a cui noi poi risponderemo come riteniamo più opportuno, quindi o tramite email allo stesso modo oppure tramite una chiamata telefonica, cosa che secondo me è sempre il meglio perché nel momento in cui senti la voce hai già un primo contatto con l'azienda e all'inverso con l'utente che sta cercando informazioni. Quindi te la puoi giocare sul punto di vista della vendita pura. Come dicevo prima, qual è la tua storia? Qual è la tua storia? Attenzione, in maniera autentica, in maniera vera. Possiamo magari andare a romanzare degli aneddoti o delle informazioni particolari, però mai dire il falso, perché ormai il bluff non funziona più con nessun utente che naviga su internet. Ogni utente che arriva sul nostro sito si aspetta di trovare determinate informazioni, come dicevamo. È importante però che nel disegnare il nostro sito, nel progettare il nostro sito,
noi abbiamo bene in mente anche il percorso che l'utente dovrà fare nel momento in cui atterra su una determinata pagina o su una determinata sezione. Come faccio? Vado a strutturare un percorso che sia strategico, andando a distribuire delle call to action, quindi magari dei pulsanti all'interno delle nostre pagine del sito che portino ai contatti o che portino a schede prodotto o servizio specifiche, oppure che portino a sezioni che ci interessa che l'utente guardi. Nel momento in cui siamo andati a disegnare il nostro sito, noi sappiamo quali sono le sezioni che interesseranno di più all'utente e lì dobbiamo mandarli attraverso link, attraverso pulsanti, attraverso scopri di più, contattaci, eccetera, eccetera. Link a landing page o pagine specifiche. Vedremo dopo che cos'è una landing page, anche questo è un elemento molto importante nella descrizione e nello sviluppo del nostro funnel, perché la landing page, ovvero pagina di atterraggio, è proprio una pagina del sito dedicata a un argomento specifico, che può essere strutturata anche come una pagina di vendita pura, quindi esterna al sito, magari non visibile, a cui le persone arrivano tramite campagna meta, tramite campagna Google, tramite email, tramite qualsiasi canale. La chat live. Anche questo è un modo per avere un percorso strategico e quasi confidenziale con l'utente, perché nel momento in cui abbiamo una chat live, l'utente, se ha delle informazioni da chiedere, lo fa subito, lo vede immediatamente con un pop-up, un'icona che c'è magari all'angolo destro del nostro sito, che gli dice: se hai domande, clicca qui e un nostro operatore ti risponderà immediatamente. Questa è sicuramente una attività che possiamo fare, ovviamente nel momento in cui abbiamo una persona che ci sta dietro, quindi che può rispondere davvero live agli utenti, però ci sono anche tanti applicativi che ci consentono di impostare dei messaggi automatici che magari vanno a definire degli orari di attività, perché ovviamente nel momento in cui ci scrivono a luna di notte non potremo stare a rispondere alla chat live del sito a luna di notte. L'ultimo elemento che ci serve per strutturare un percorso strategico per l'utente sono i form di contatto strutturati. Era un po' quello che dicevamo prima. Prima di tutto metterli in punti strategici del nostro sito, quindi quella che può essere la pagina dedicata a un servizio particolare, oppure ovviamente nella sezione contatti, e far sì che il form di contatto sia un punto di equilibrio fra le informazioni che l'utente vuole darci e le informazioni che a noi servono per avere un quadro preciso dell'utente. Vi faccio un esempio: io collaboro con un'azienda che si occupa di fotovoltaico. Loro hanno un form di contatto che è una vera e propria richiesta di preventivo, perché chiedono il voltaggio per cui le persone stanno chiedendo informazioni, chiedono quante persone vivono in casa, chiedono tantissime informazioni che servono poi a loro per dare una risposta più precisa. Un esempio nel marketing turistico potrebbe essere: per quale proposito vuoi viaggiare, quindi insomma, qual è il driver che ti spinge, oppure quante persone siete, oppure quale tipo di esperienza vuoi andare a vivere. Queste sono tutte informazioni che possiamo inserire nei nostri form di contatto per filtrare il più possibile la richiesta dell'utente. Così nel momento in cui lo andiamo a contattare, noi sappiamo già quali sono le sue domande e cosa dobbiamo andargli a rispondere. SEO. Come vi dicevo, la SEO è un mondo a parte ed è un lavoro veramente molto impegnativo che
per far vedere risultati in maniera organica, quindi senza andare a sponsorizzare su Google, richiede molto tempo e una continua attività di ottimizzazione. Adesso vediamo che cosa intendiamo. Allora, prima di tutto SEO è l'acronimo di Search Engine Optimization e sostanzialmente ci permette di sfruttare tutto quello che noi scriviamo nei nostri contenuti sul sito web, sia quello che scriviamo negli articoli del blog, nei testi di ogni pagina del sito, persino nei pulsanti e nelle descrizioni delle immagini. Quindi nel momento in cui noi carichiamo un'immagine sul nostro sito web, il nome di quell'immagine e il testo che noi associeremo a quell'immagine può andare a contribuire al posizionamento sui motori di ricerca. Ovviamente quando parliamo di motori di ricerca parliamo per lo più di Google, che ovviamente è il più diffuso e il più utilizzato. La SEO si divide in queste due sezioni, quindi SEO on-site e on-page, quindi direttamente sul nostro sito web. Tutto quello che noi possiamo fare nelle singole pagine del nostro sito, negli articoli del blog e in tutto quello che vi dicevo. Quindi anche fare cross-link, cioè che da una pagina del sito arriviamo a un'altra pagina del sito tramite un link messo nella pagina di partenza, creando una comunicazione circolare anche all'interno del nostro sito. Tutto questo fa parte della SEO on-site, che ovviamente richiede, come vi dicevo prima, un costante lavoro di ottimizzazione. Perché? Perché la SEO si basa sulla ricerca delle parole chiave più cercate dagli utenti. Va da sé che ovviamente un periodo non è uguale ad un altro. Vi faccio un esempio. Fino a qualche mese fa, la parola chiave iPhone 13 era una fra le più cercate per quello che riguarda gli iPhone. Ora ovviamente la parola iPhone 13, la keyword, la parola chiave iPhone 13 è scesa in maniera inesorabile, ma perché? Perché è uscito l'iPhone 14 Pro, Max, Plus, eccetera, eccetera. Però la keyword iPhone 14 ora è salita in trend, mentre l'iPhone 13 è sceso. Quindi il lavoro di ottimizzazione è proprio questo, andare a vedere come si stanno comportando le parole chiave e come dobbiamo andarle ad inserire sul nostro sito per sfruttarle al meglio e per posizionarci su quelle parole chiave che riguardano il nostro business. Per quanto riguarda invece la SEO off-site, riguarda tutte quelle tecniche che servono ad aumentare la popolarità del nostro blog o del nostro sito, che però non è sul nostro dominio, sul nostro sito web, ma sugli altri siti. Un esempio sono i siti di settore che magari rimandano alle aziende singole. Per farvi un esempio, un e-commerce che vende scarpe Nike, prendiamo questo esempio, ha all'interno del suo sito un link al sito di Nike e quindi questa è tutta SEO che va ad agevolare Nike per il posizionamento sui motori di ricerca. In questo caso Nike non ne ha bisogno ovviamente, però per farvi capire il concetto è questo ciò di cui stiamo parlando. Quindi sono tutti i link che portano al nostro sito provenienti da altri siti. Un altro esempio potrebbero essere dei portali come matrimonio.com. Prendiamo questo esempio che ha il singolo link di ogni azienda che è registrata su matrimonio.com, quindi magari le sale di ricevimento oppure chi fa catering oppure i negozi di vestiti da sposa. Ovviamente quelli sono tutti link che riportano ai singoli siti delle singole aziende e questo è tutto un bene per appunto la singola azienda.
Su cosa si basa la SEO? Sulla ricerca delle keyword per cui voglio posizionarmi. Questo è un lavoro di analisi veramente molto importante e che va fatto anche con un certo criterio, perché nel momento in cui io vado a cercare una keyword non devo vedere solamente i volumi di ricerca, quindi quanto le persone la vanno a cercare, ma devo vedere anche se è pertinente con il mio business. Vi riprendo l'esempio dell'azienda di fotovoltaico che vi dicevo prima. Loro sono molto specializzati sul B2B, quindi sulle aziende. È ovvio che nel momento in cui noi siamo andati a scrivere i testi del loro sito e a fare l'attività di ottimizzazione, non siamo andati a prendere le parole che riguardavano il fotovoltaico domestico, quindi il fotovoltaico dei privati, ma ci siamo concentrati sulle keyword che potevano essere inerenti al fotovoltaico aziendale, fotovoltaico business, fotovoltaico che riguardi quell'area lì, perché altrimenti il sito si posizionava per le keyword, però il traffico che arrivava, che sarebbe arrivato effettivamente sul sito, non sarebbe stato qualificato, perché all'azienda del fotovoltaico non interessava niente avere degli utenti del fotovoltaico domestico, gli interessava avere degli utenti del fotovoltaico aziendale, per cui era importante posizionarci per quelle keyword aventi appunto un senso per il riscontro del business. Che cosa succede nel momento in cui noi ci posizioniamo su un motore di ricerca? Questa è una SERP di Google molto stilizzata, quindi è quello che vi restituisce il motore di ricerca nel momento in cui fate una ricerca, appunto. Nella prima parte ci sono gli annunci pubblicitari, quindi le persone o le aziende che stanno facendo campagne su Google si posizionano in questa prima parte, ovviamente pagando Google. Google li mostra per primi. Poi vediamo i risultati organici, che sono quelli che noi possiamo andare a colpire con un lavoro di SEO fatto bene. I risultati organici sono quelli che noi non paghiamo, quindi non sono ovviamente sponsorizzati da Google, ma sono frutto di tutta quella serie di regole SEO che ci siamo detti prima. Più siamo bravi con il lavoro di ottimizzazione, più ci posizioniamo bene sui risultati organici, che ovviamente balzando subito all'occhio dell'utente è chiaro che visiterà il nostro sito. Da queste parti, qui e qui in basso, vedete delle feature di ricerca che possono essere delle immagini oppure nel caso in cui vendiamo prodotti o stiamo cercando prodotti sono le schede proprio del nostro e-commerce, quindi è la parte shopping, oppure appunto come vi dicevo delle immagini di Google Immagini che lui seleziona e mette lì inerenti alla ricerca che l'utente ha fatto. Ecco perché parlavamo prima dell'importanza anche di dare un nome e un titolo coerente alle immagini, perché Google, lo spider di Google si chiama così, vede qualsiasi cosa sia presente sul nostro sito. Allora, quali sono gli elementi che possono aiutarci nella nostra attività di SEO organica? Prima di tutto l'URL, quindi utilizzando degli URL chiari e brevi e magari sfruttando la parola chiave per cui vogliamo posizionarci. Un esempio, vi riprendo l'esempio dell'iPhone 14 perché mi torna anche più semplice. Se noi vogliamo posizionarci per la keyword iPhone 14, il nostro URL sarà www.sitoecommerce.com/iPhone 14 e questa pagina ovviamente sarà legata alla scheda prodotto dell'iPhone 14 che ci posizionerà per questa keyword. Un altro elemento che può aiutarci in questa attività sono il titolo e i sottotitoli che noi inseriamo nel corpo delle nostre pagine web. Allora, le pagine web sono strutturate con titolo, sottotitolo e corpo del testo, dove per titolo noi intendiamo l'H1, quindi heading 1, e il principale è il titolo
ma padre, in questo caso della pagina, che deve per forza contenere la parola chiave. Perché? Perché lo Spider di Google lo rileva come primo titolo sulla pagina e quindi ci posiziona per quella parola chiave. Questa parola chiave, o meglio, dei sinonimi della parola chiave che andiamo ad individuare, possono essere presenti anche nei sottotitoli. Sempre per la logica che lo Spider di Google li legge e ci posiziona per quelle determinate keyword. Vi parlavo di sinonimi sia perché la densità della presenza delle parole chiave non deve essere troppo ripetitiva e sia perché variare è meglio anche in ottica di leggibilità della nostra pagina. Perché nel momento in cui noi ripetiamo 300.000 volte nella pagina iPhone 14, iPhone 14, iPhone 14, si perde veramente l'italiano o comunque la lingua in cui è scritta la pagina. Si vede che è forzato e che è un meccanismo fatto esclusivamente per posizionarsi sui motori di ricerca. Invece deve essere un lavoro fine e un lavoro anche di ricerca dei sinonimi. Quindi un sinonimo di iPhone 14 può essere il nuovo smartphone Apple, oppure il nuovo telefono cellulare dell'azienda americana. Insomma, trovare dei sinonimi che ovviamente abbiano dei volumi di ricerca interessanti. E quindi come vediamo se le nostre keyword hanno dei volumi di ricerca interessanti? Il web ci mette a disposizione diversi strumenti gratuiti e in versione premium. Io adesso voglio farvi vedere uno in versione gratuita, più che altro perché ci offre dei dati che possono essere utili per farvi capire bene il concetto. Ed è in questo senso Ubersuggest. Vi vado a condividere lo schermo, così potete vedere. Ok, allora io ho cercato la parola viaggio, ho inserito appunto la parola viaggio sulla barra di ricerca. Lui che cosa mi restituisce? Ovviamente questa è la versione gratuita. Lui mi restituisce prima di tutto la possibilità di selezionare lingua e località in cui cercare, ma poi tutta una serie di dati davvero interessanti. Prima di tutto il volume di ricerca e ci dice anche com'è questo volume di ricerca, se è alto, se è medio, basso. Ovviamente noi dobbiamo puntare a posizionarci per keyword che hanno un volume di ricerca alto, perché vuol dire che sono effettivamente cercate dagli utenti. Ci fa vedere la difficoltà, quindi quante aziende si stanno provando a posizionare su questa keyword e di qua che poi dipende la difficoltà. La difficoltà a posizionarci su questa keyword a pagamento, quindi facendo delle campagne di Google, e poi il costo per click, cioè nel momento in cui andiamo a fare delle campagne di Google, quanto costa il click che è associato a questa parola chiave? In questo caso 28 centesimi, basso, un costo per click totalmente onesto. Che cos'altro ci restituisce? Ci fa vedere un trend, quindi l'andamento della keyword nel tempo, sia su mobile che da desktop. Questi poi sono spunti interessanti anche per come andare a strutturare effettivamente il nostro sito, perché se vediamo che ci sono tante ricerche da mobile, è ovvio che noi lo andremo a strutturare in maniera molto più fruibile da mobile rispetto che da desktop. Sono tutte scelte strategiche che poi messe insieme ci danno il risultato che vogliamo. E quindi ci fa vedere appunto il trend, quante ricerche hanno fatto, come è appunto l'andamento nel tempo di questa keyword. La cosa più utile e più bella di questi strumenti sono le keyword correlate. Keyword correlate che ci danno tantissime idee per i nostri contenuti blog. In questo caso correlate a viaggio, c'è viaggio in treno, viaggio di nozze, viaggio low cost, viaggio organizzato, viaggio al centro della Terra film.
questo è un caso di parola chiave non coerente con il nostro business, perché ovviamente se abbiamo un'agenzia di viaggio, un ente, un'associazione, un'azienda che si occupa di marketing turistico, non ce ne frega niente di posizionarci per Viaggio al centro della terra film, perché appunto non fa parte del nostro settore, oppure per Viaggio nel tempo, a meno che non siamo attrezzati per i viaggi nel tempo. Altra cosa molto carina e molto interessante è questa sezione qui, e cioè idee e contenuti. Lui ci va a recuperare un po' i blog più indicizzati che si posizionano meglio sui motori di ricerca per quanto riguarda la nostra keyword. Quindi per la parola viaggio appunto vediamo Costa Crociere, fanpage, Mangia Vivi Viaggia, insomma abbiamo tutta questa serie di risultati che noi possiamo andare a visitare, ovviamente perché di qua possiamo aprirci l'altra pagina e andare anche a prendere spunto per quanto riguarda i nostri articoli del blog, senza mai copiare, però avendo comunque degli spunti interessanti da cui partire per scrivere i nostri contenuti, cosa che non è mai scontata e non è mai facile. Come Uber Suggest ce ne sono tantissimi, c'è come vi dicevo prima Answer the Public, c'è SEMrush, SEO Zoom, però questo in maniera gratuita offre già abbastanza spunti di riflessione da cui si può ovviamente partire. Torno a condividervi la presentazione. Ok. Collegato con un filo rosso all'attività di SEO e ovviamente al sito web è la parte del blog. Perché? Perché un blog curato, utile e soprattutto che dia valore, che sia interessante per i nostri utenti, porta molto più traffico qualificato al nostro sito. Che cosa intendo per traffico qualificato? È quel genere di traffico che favorisce le conversioni finali. La conversione finale, vi ricordo che si concentra sempre su due, diciamo, obiettivi. Uno è farci lasciare i contatti e l'altro è comprare, far acquistare. Questi sono i due macro obiettivi di ogni attività di marketing. E il blog può proprio aiutarci per questo, perché? Perché va a creare contenuti di valore, quindi che sono interessanti per i nostri utenti e che li riportano sul nostro sito, quindi non li fanno andare via, li fanno stare proprio fisicamente sul nostro sito e quindi questi sono tutti fattori che vanno a dire a Google che il nostro sito è interessante per gli utenti. E siccome il suo obiettivo, quindi l'obiettivo di Google è favorire il più possibile l'esperienza utente, un blog ben curato può aiutare a posizionare il nostro sito sempre più in alto. Che cos'altro fa un buon blog? Fidelizza gli utenti. Perché? Perché se pubblichiamo contenuti interessanti è ovvio che, e soprattutto se creiamo delle rubriche ricorsive con i nostri utenti, è ovvio che aspetteranno con ansia la pubblicazione del nostro nuovo articolo e soprattutto se lo andranno a leggere. Quindi entreranno in contatto con noi. Ci contrassegna come autorità nel settore. Scrivere di un argomento presuppone una profonda conoscenza dello stesso e quindi continuare a scrivere di viaggi, di esperienze, di posti, di territori, di tutti questi argomenti in maniera approfondita, in maniera appunto preziosa per l'utente, ci contrassegna come un'autorità. Quindi gli utenti si fidano e fidelizzano, come dicevamo prima. E poi c'è tutta l'attività di indicizzazione che riguarda il nostro sito. Quindi tramite l'utilizzo di parole chiave, tramite l'utilizzo di immagini. Considerate che ogni parola chiave potenzialmente potrebbe diventare un articolo del nostro blog e va da lì che possiamo scrivere in maniera infinita sostanzialmente.
Come trovare gli argomenti per gli articoli, che è un po' la sindrome del foglio bianco che hanno tutte le persone che si trovano poi a scrivere per i blog. Il primo passaggio è sempre quello di organizzare le idee, quindi creare un calendario editoriale per ogni uscita. È proprio un documento. Io utilizzo file Excel, però è possibile farlo con qualsiasi formato. È un documento che ha come prima colonna la data, seconda colonna l'argomento macro, terza colonna andando ad individuare le parole chiave correlate e più cercate in base ai singoli argomenti. Possiamo inserirci poi qualsiasi altro dettaglio vogliamo metterci, quindi l'orario di pubblicazione, il fatto se quell'articolo debba diventare poi soggetto di un post social. Possiamo inserire davvero qualsiasi informazione che riteniamo utile per noi, ma è essenziale fare questo documento perché ci tiene in ordine. Ci tiene in ordine e noi non ci svegliamo mai la mattina pensando, oddio, che cosa devo pubblicare adesso sul mio blog? Lo so già, perché l'ho fatto una volta all'inizio del mese questo calendario editoriale e quindi so già come si andranno a sviluppare i miei argomenti. È fondamentale monitorare le richieste frequenti degli utenti per andare a rispondere a tutte le domande che loro stanno cercando, che loro si stanno ponendo a proposito del nostro servizio o dell'esperienza che noi stiamo offrendo o del settore, del macro settore. Per esempio, se io fossi una compagnia aerea, non andrei solamente a pubblicare articoli del blog che riguardano le destinazioni specifiche, ma andrei a pubblicare anche magari degli aggiornamenti di normativa, oppure un blog in tempo reale, questo lo facciamo per un cliente ed è anche molto interessante, dei ritardi aerei. Questa sarebbe una cosa che porta veramente tanto valore e ti posiziona molto bene per le parole chiave ritardo aereo, volo Bari-Milano, ad esempio. Quindi può essere molto utile. Però il principio è sempre lo stesso, quello di andare ad intercettare le domande degli utenti e andare a dargli la risposta esattamente nel momento in cui loro la stanno cercando. Oppure lavorare a priori e rispondere alle loro domande. Così nel momento in cui altri utenti si porranno le stesse domande, troveranno comunque già la risposta sul nostro blog. Un esempio molto calzante, molto ben fatto di questo è appunto quello di cui vi parlavo, cioè il mio viaggio a New York, che adesso vi vado a condividere perché ce lo guardiamo un po' insieme anche per farvi venire un po' delle idee nel momento in cui vi andrete ad approcciare con il vostro blog. Allora, vabbè, subito vediamo che lui in maniera molto furba mette un pop-up, iscriviti alla newsletter più bella su New York, rimani aggiornato sul meglio di New York, questo è un modo immediato per prendere già i primi contatti. A noi non interessa, andiamo a vedere direttamente la sezione blog. Allora, lui pubblica veramente molto spesso, quindi ogni 3 giorni, però perché probabilmente ha materiale, perché anche questo è molto importante. Non dobbiamo pubblicare per pubblicare, questo vale sui blog, sui social, sulle newsletter, ma dobbiamo scrivere se abbiamo effettivamente qualcosa da dire. Quindi trovare l'equilibrio fra non scrivere o scrivere veramente molto poco e scrivere tanto per o perché dobbiamo riempire il giorno. Lui che cosa fa? Fa una carrellata di argomenti e li va proprio a esplodere negli articoli del blog. Quindi la prima mostra immersiva dipinta a mano di New York, che è una nuova esperienza che una persona può fare. Idem, lo chalet di Natale di New York, lui già anticipa il trend di Natale e quindi va già a battere il ferro finché
è caldo, insomma. Il mercatino di Natale da non perdere a New York, ristoranti a New York, questa è tutta una ricerca fatta a priori su che cosa cercano le persone nel momento in cui vogliono andare a fare il loro viaggio a New York. Questa novità, il ristorante girevole di New York, visitare una fabbrica di donuts, bucket list Christmas edition, sono tutti argomenti che l'utente trova estremamente interessanti e che quindi magari condividerà anche con gli altri, portando traffico qualificato, condivisioni e interazioni sul sito di riferimento. Anche questo rientra nel come fare che dicevamo prima. Metropolitana di New York, lo conoscete questo trucchetto? Questo titolo poteva anche essere scritto come fare per viaggiare in metropolitana di New York risparmiando tot dollari. Quindi è assolutamente un blog da cui prendere spunto. Cosa mettere in valigia, ce ne sono tantissimi. Una volta che noi siamo andati a strutturare il nostro sito, il nostro blog e ci siamo posizionati, è ovvio che arriveremo a costruire una community. Come dicevamo prima, anche nel momento in cui andiamo a comunicare, oppure ancora meglio, se abbiamo già una lista di utenti che ci segue e di contatti che sono affezionati a noi, possiamo già creare la nostra community, in questo caso tramite Facebook. Che cos'è la community? A parte una grandissima risorsa perché nel momento in cui tu scrivi in una community sai che scrivi a persone che sono già entrate in contatto con te e che hanno avuto un'esperienza positiva con te. Quindi devi veramente coltivare al meglio questi nominativi, queste persone che vai a inserire in community. La community è un gruppo di utenti che si scambiano messaggi e partecipano a discussioni su argomenti di comune interesse. In questo caso l'argomento di comune interesse siamo noi, è la nostra azienda, è l'esperienza che offriamo, è il territorio in cui operiamo e tutto ciò che gira attorno al nostro business. E perché è una grande risorsa? Perché prima di tutto ribadisce il nostro posizionamento, nel senso quello che dicevamo con la Unique Travel Proposition. Noi con quella ci posizioniamo sul mercato o sulla nicchia di mercato che vogliamo andare appunto a colpire come un determinato tipo di business in base ai nostri punti di forza e alle nostre peculiarità. In community noi non facciamo altro che ribadire questo posizionamento e creare passaparola positivo, sempre attorno a questi concetti base che noi non dobbiamo mai tradire. Che cos'altro fa una community? Una community crea tantissima aggregazione. Un'azienda con cui ho collaborato qualche anno fa aveva una community davvero viva che vedeva ogni giorno tantissimi commenti e tantissima interazione non solo tra amministratori e utenti, ma proprio tra utenti che si confrontavano fra di loro. A quel punto, nel momento in cui voi riuscite a instaurare questo circolo di aggregazione appunto fra gli utenti, il vostro lavoro diventa quasi relativo in community. Non c'è bisogno che scriviate sempre voi. Molto spesso, ovviamente mettendo un'etiquette, quindi delle regole di scrittura e di moderazione della community stessa, saranno gli utenti a scrivere in community e saranno gli stessi utenti a rispondere e interagire fra di loro. Ovviamente nel momento in cui dovessero fare delle domande sarete sempre voi a dover rispondere, però instaurare questa modalità di scambio di informazioni è assolutamente, a parte bello perché è appagante, vedere che le persone si interessano alla tua azienda, al tuo settore, interagiscono fra di loro,
però è anche molto fruttuoso dal punto di vista di brand reputation sicuramente. La community fornisce molti spunti di analisi, perché ovviamente sia dalle domande che vi vengono fatte in community, ma anche su come interagiscono gli utenti fra di loro e con voi potete prendere tantissimi spunti di riflessione. Ad esempio, se una persona chiede in community come faccio per organizzare il viaggio in questo determinato periodo di tempo, voi potete vedere che la domanda magari è seguita dagli altri utenti e potete farci un articolo del blog. Quindi vi siete tolti un pensiero perché avete scritto un altro articolo del blog e avete risolto un'esigenza della vostra community, quindi dello zoccolo duro di persone che vi segue, che avete fidelizzato. Oltre che poi potete rispondere alla stessa domanda che si porranno inevitabilmente altri utenti. La community aiuta a fidelizzare gli utenti e a generare passaparola. È ovvio, perché possiamo anche pensare a delle iniziative per cui invitare le persone in community dietro la concessione di un bonus. Quindi se tu inviti tot persone in community e queste persone interagiscono, io ti do una percentuale di sconto sul mio particolare prodotto, il mio particolare servizio. È ovvio che da qui si crea un circolo che porti gli utenti a entrare sempre di più nella nostra community e noi ad avere una platea di persone che ci seguono sempre più ampia. Diventa un luogo di vendita. Perché? Perché possiamo anche decidere di restringere la community a un luogo esclusivo, quindi renderla a pagamento e riservare delle promozioni solamente alle persone che sono presenti nella nostra community, delle offerte specifiche a queste persone che ci seguono, delle offerte specifiche che gli altri non avranno e che noi dobbiamo comunque pubblicizzare sui nostri social o sui nostri canali dicendo entra in community che hai a disposizione questa serie di offerte, di occasioni che altrimenti non avresti, non potresti trovare. Quindi diventa assolutamente un luogo in cui vendere, non in maniera aggressiva, non in maniera continuativa, perché altrimenti le persone si scocciano e se ne vanno, però può essere una risorsa sicuramente. Quali argomenti possiamo trattare in quanto admin nella nostra community? Contenuti che insegnino qualcosa, quindi contenuti che dicano appunto come organizzare il tuo viaggio in 5 giorni, come organizzare il tuo viaggio da a, cosa mettere in valigia, è un po' diciamo anche la traduzione degli articoli del nostro blog, se vogliamo, scritti in maniera un po' più breve, scritti in maniera coerente con il formato Facebook. News di settore interessanti e contenuti che stimolino l'interazione fra gli utenti. Ovviamente qualsiasi altra cosa vi viene in mente in community lo potete fare sondaggi, potete interrogare i vostri utenti su che cosa vorrebbero ascoltare da voi, su che cosa vorrebbero trovare nel momento in cui vengono in contatto con voi e anche su cosa potete migliorarvi. Quindi è tutto una piazza, ecco, è una piazza in divenire in cui parlare e interfacciarsi con le persone che vi seguono. Un'altra grande risorsa che ci mette a disposizione il marketing sono i materiali educativi. Questi materiali possono essere declinati in formato online e offline e devono funzionare come dei magneti per i vostri lead, dove per lead io intendo appunto i contatti. L'obiettivo dei materiali educativi è triplice, quindi informare, posizionarti e avvicinare. Perché? Prima di tutto vediamo che cosa intendiamo per materiali educativi. Allora, possono essere delle guide all'utilizzo, delle infografiche prodotto
e dei video su focus specifici. Possono essere proprio dei documenti PDF da inviare, delle brochure stampate e anche inviate via posta, se avete a disposizione gli indirizzi delle persone. Mi concentrerei sulla parola magneti. Allora, questo tipo di materiale è un materiale cosiddetto di front-end. È un materiale gratuito, appunto, che dona un minimo valore al nostro utente e che serve sostanzialmente ad incuriosirlo e a farlo avvicinare al nostro brand, perché nel momento in cui io ti dico lasciami la tua email e io ti mando questa guida all'utilizzo, questa guida su come riempire la tua valigia per il viaggio X, ad esempio, tu mi lascerai i tuoi contatti e io quei contatti posso inserirli in un funnel che poi punterà a venderti effettivamente qualcosa oppure a farti entrare in contatto con me, a farti prenotare una consulenza, a farti richiedere un preventivo. Ovviamente poi ogni funnel e quindi ogni materiale educativo ha un determinato microscopo, dove lo scopo macro, come dicevamo, è sempre o avere i contatti o vendere. Quindi i materiali educativi sono molto importanti perché ci possiamo scrivere veramente qualsiasi cosa vogliamo, ovviamente coerente con l'azione di marketing che stiamo portando avanti e possono davvero essere una risorsa per avvicinare le persone al nostro brand. Ora, il meraviglioso mondo di Google Ads. Allora, le campagne Google sono una risorsa molto importante, soprattutto nel momento in cui avete un sito che è ben posizionato. Ovviamente richiedono un budget da destinare direttamente a Google, quindi che si mette nelle tasche Google e non la persona che vi realizza effettivamente le campagne, e poi un budget di setup da dare al consulente e all'operatore che realizza le campagne in maniera fattiva. Google Ads è questo strumento messo a disposizione da Google per pianificare delle campagne di advertising, sia su Google che sulla rete dei siti partner. Le campagne Google si distinguono in queste tipologie, vi ho raccolto queste, lasciandovi fuori altre due che sono di livello un po' più avanzato e un po' più tecnico, però principalmente possiamo individuare queste 4 tipologie. Allora, il primo è la ricerca. Sono quelli che dicevamo prima, quegli annunci testuali all'interno dei risultati di ricerca di Google e dei siti partner. Quindi quello che vediamo in cima alla SERP di Google. Se voi fate una ricerca vedrete alcuni risultati che hanno la scritta ANN, punto. Quelli sono gli annunci di ricerca. Display, contenuti visuali accattivanti da diffondere nella rete display di Google, dove sono compresi una serie di siti partner che appunto mostrano le campagne di Google. In questa rete display è importante capire quali siti possano fare al caso vostro, quindi quali siti gli utenti vanno a visitare in relazione al vostro settore, anche per capire dove andare a posizionare ovviamente i vostri contenuti. Quindi nel caso di una Google Ads Display noi parliamo di un banner di grafica dove c'è ovviamente il vostro brand, un'immagine accattivante e una brevissima call to action che può essere prenota ora, scopri di più, acquista ora, eccetera, eccetera, in base ovviamente al business. Le Google Ads video sono quei a volte fastidiosi video che troviamo prima di un contenuto su YouTube. Quindi sostanzialmente in che cosa consistono? In dei mini video che devono essere molto brevi e catturare l'attenzione dell'utente nei primissimi secondi e quindi parlano della vostra azienda, e questi annunci sono adattati
ovviamente al formato di YouTube. Nel caso di video molto lunghi vengono mostrati 2 annunci a video, oppure così via. C'è un minutaggio predefinito da YouTube in base agli annunci. Ovviamente qui è da fare una riflessione, perché nel momento in cui non ci costa tanto fare un video che sia istituzionale e che sia fatto bene, ha senso inserirlo nelle campagne Google Ads di YouTube. Nel caso in cui il dispendio fosse eccessivo oppure il risultato che abbiamo tirato fuori non fosse professionale, meglio indirizzare il budget verso altri tipi di campagne sicuramente. Proprio perché la pubblicità su YouTube viene vista un po' come in maniera invasiva, quindi è necessario che in quei pochissimi secondi prima che l'utente clicchi salta video e vai avanti, ci sia qualcosa di interessante che lo spinga a guardare. Un'altra alternativa sono le campagne shopping. Consistono nella popolazione di quella sezione che vedevamo al lato della SERP, quindi dove si vanno a vedere un po' gli articoli che sono in campagna su Google e che Google appunto va a mostrare. Non solo, questa campagna viene mostrata anche su Google Immagini e poi sulla rete display comprendente tutti i siti partner di Google. È una risorsa da monitorare perché è da utilizzare nel momento in cui abbiate budget a sufficienza, perché i budget di Google non sono bassi. Investire solamente 200-300 euro ha relativamente senso, bisogna fare un'oculata analisi per capire effettivamente se può portarvi risultati oppure se quel budget può essere destinato magari a campagne social che possano portarvi più risultati. Però nel momento in cui una campagna Google è fatta bene, funziona. Questo è sicuro, porta traffico qualificato al sito e funziona veramente, veramente bene, quindi è da analizzare e da tenere in considerazione. Come è da tenere in considerazione questo magico strumento di Google che è Analytics. Allora, Analytics è una risorsa che ogni persona che fa digital marketing e anche chi ha semplicemente un'azienda, un brand, un'associazione che è presente su internet deve imparare ad usare. Perché? Perché è uno strumento di analisi che ci permette di capire esattamente cosa accade sul nostro sito web, chi lo visita, cosa fa, quali pagine visita, quanto tempo ci rimane su quelle pagine, che percorso fa, quindi qual è il suo flusso di comportamento, quali pagine ha visitato, l'abbiamo detto, insomma ci dà una panoramica veramente molto dettagliata di che cosa succede sulle nostre proprietà web, non solamente dal punto di vista del sito, ma ci fa capire anche da dove proviene il traffico che arriva sulle nostre pagine. Vi faccio vedere una carrellata, diciamo, come si presenta Analytics, così potete avere un po' un'idea di quanto sia importante questo strumento. Allora, questo è il caso di un e-commerce di telefoni, sostanzialmente. Potete vedere da questa panoramica sicuramente gli utenti, le entrate, il tasso di conversione, le sessioni, quindi quanti utenti vanno a visitare il sito, il canale di traffico se vengono diretti sul sito, dall'email, dai social, dalle campagne a pagamento, quanti utenti sono attivi, il periodo in cui gli utenti sono più attivi e anche l'ora del giorno e ovviamente la provenienza, ecco. Potete avere report in tempo reale,
Quindi che cosa succede negli ultimi 5 minuti con dati che continuano ad aggiornarsi in maniera veramente istantanea. Le pagine attive in questo momento, le località principali. Qui ovviamente poi si vedono tutti i vari dettagli, quindi località, sorgenti di traffico, contenuti, eccetera. Potete avere una panoramica sul vostro pubblico. Una panoramica sul vostro pubblico vedendo la lingua, il sistema da cui provengono, il sistema operativo, il dispositivo, quindi mobile. Potete vedere se sono nuovi visitatori o visitatori che ritornano, tutte le sessioni in base al tempo sul vostro sito web, i dati demografici. Se carica. I dati demografici, quindi età e sesso, gli interessi, i dati geografici e anche il comportamento che hanno, quindi quanti utenti sono nuovi, quanti sono di ritorno, la tecnologia da cui si stanno collegando, da quale dispositivo mobile si stanno collegando. Potete vedere da dove arriva il vostro traffico, quindi tramite l'acquisizione potete vedere se arriva da campagne a pagamento, in organico, quindi punto di vista SEO se abbiamo lavorato bene, direct, quindi le persone che hanno digitato www.miosito.it, email, social, campagna display, con tutti i vari dettagli. E qui poi anche molto interessante il flusso di comportamento che hanno gli utenti. Quindi, che cosa succede? Dallo shop, dove vanno? Vanno ad altro, vanno di nuovo a shop, vanno in account, tornano in home page, vanno sul blog, vanno a vedere delle altre pagine prodotto, qui ovviamente poi si dipana in maniera infinita da questa parte. Quindi io posso avere, e poi nel caso dell'e-commerce ovviamente posso avere il tracciamento delle conversioni, quindi quante persone hanno acquistato, quante sono le mie entrate, le mie transazioni, eccetera, eccetera. Quindi vi dicevo, è uno strumento veramente impressionante che ci può dare un quadro veramente completo di che cosa sta succedendo sul nostro sito e soprattutto un fattore di analisi che poi ci permette di raddrizzare il tiro oppure continuare a puntare su quello che sta andando bene, ottimizzare quello che sta andando male. È comunque uno strumento che ci permette di non procedere alla cieca nelle nostre attività di digital marketing ed è essenziale davvero. Arriviamo ora a quello che riguarda l'email marketing. L'email marketing è davvero importantissimo, soprattutto perché una buona strategia di email marketing riesce ad ottimizzare all'ennesima potenza tutti i funnel che decidiamo di creare. La definizione di funnel poi la vedremo nella prossima lezione, è qualcosa di un po' più articolato che volevo esplodere in maniera più dettagliata, però il punto di partenza sono tutti questi tasselli che stiamo andando a mettere in questo momento. Allora, l'email marketing è la strategia commerciale che utilizza quindi l'email appunto come mezzo di comunicazione. Il suo obiettivo è quello di stabilire questo rapporto diretto e molto molto personalizzato con i clienti, sia che siano già clienti o sia che siano potenziali clienti, quindi prospect. Che cosa ci consente di fare? Ci consente di conoscere il nostro pubblico in modo approfondito. Perché? Perché tramite l'invio di email automatizzate più che altro,
possiamo andare a segmentare il più possibile il nostro pubblico, nel senso andiamo a vedere dove cliccano nella nostra email, andiamo a vedere se la leggono tutta, se non la aprono, se si disiscrivono. Qualsiasi azione che loro fanno sull'email può darci delle informazioni molto dettagliate e molto importanti per le nostre strategie di marketing successive. Invii contenuti completamente personalizzati. Questo succede soprattutto nel momento in cui abbiamo delle automazioni attive sul nostro sito e che quindi poi si collegano a sistemi di email marketing come ActiveCampaign, che vedremo nella prossima lezione, che ci permettono di personalizzare i contenuti in base al comportamento dell'utente sul nostro sito. Se io clicco su, mi viene sempre l'esempio dei telefoni, se io clicco su iPhone 14, lo metto nel carrello, però poi non lo acquisto, il mio sistema di automation può mandarmi un'email dicendo: hai abbandonato il tuo carrello, ti interessa iPhone 14 oppure hai un budget un po' più basso e quindi vuoi vedere iPhone 13? Che ne pensi invece di vedere quest'altra alternativa? È un contenuto che è molto personalizzato in base all'utente e in base al comportamento che l'utente ha sul nostro sito, che può darci molte soddisfazioni dal punto di vista di acquisti e prenotazioni, sicuramente, perché possiamo anche usarlo come metodo per risvegliare quegli utenti che momentaneamente si sono scollati dal nostro sito o dall'inizio di acquisto che avevano avviato. Tramite l'email creiamo una brand reputation autorevole nel settore. È lo stesso discorso degli articoli del blog. Nel momento in cui inviamo dei contenuti di email che sono, prima di tutto, con un taglio fortemente personalizzato, ma anche focalizzati su news di settore o su contenuti di valore, è ovvio che il nostro posizionamento nella mente della persona che legge crescerà a dismisura. E quindi nel momento in cui vedrà il nostro nome comparire sul suo telefono perché gli è arrivata una nostra newsletter, non dirà che palle, mi è arrivata una newsletter da, ora mi disiscrivo, ma dirà ah ok, c'è un contenuto nuovo. Qui ovviamente bisogna saper giocare molto bene anche sull'oggetto della mail, sul titolo della mail che deve essere super curioso, quindi far incuriosire le persone che leggono. Le email lavorano per te grazie alla marketing automation. Questo è un mondo veramente meraviglioso, quello della marketing automation, che ti consente di automatizzare il più possibile tutti i processi che derivano e che hanno come mezzo l'email. Come dicevamo prima, automatizzando e monitorando il comportamento dell'utente sul nostro sito, io posso fare funnel personalizzati e fare comunicazioni totalmente personalizzate in base a che cosa fa l'utente. Quindi è ovvio che un'email può convertire anche nel momento in cui io non sono al PC oppure io non invio l'email manualmente. È una cosa da sfruttare al massimo, ma che ovviamente richiede studio perché la costruzione di un funnel richiede tutta una serie di cose che vedremo poi successivamente. Gli step della nostra strategia di email marketing devono essere sostanzialmente due. Uno è la conversione, cioè gli utenti ci lasciano la mail finalmente tramite pop-up di sito, tramite sponsorizzata di generazione contatti su Facebook, tramite tutti i canali che riteniamo più opportuni, form di contatto del sito, eccetera, eccetera. Quindi ci hanno lasciato la loro email. Ora cosa devo fare? Questo contatto deve diventare un mio cliente, quindi io devo strutturare un funnel di conversione che lo porti all'obiettivo che io voglio raggiungere, che sia fissare una consulenza, acquistare un prodotto, richiedermi un preventivo, chiamarmi semplicemente per sentire quello che io ho da dire. Fatto questo, una volta che il cliente ha fatto il primo passo
verso la fidelizzazione, la conversione, deve essere fidelizzato. Quindi si parte tutta quella serie di attività che viene racchiusa sotto il cappello della lead nurturing, letteralmente la coltivazione del lead. Quindi il cliente va coltivato, va incuriosito, va curato, gli vanno mandate le nostre ultime offerte, le novità di settore, va comunque tenuto sempre sul pezzo con la nostra comunicazione e con la nostra realtà aziendale. E questo è fondamentale per non perderlo, perché se molliamo anche solo di 1 centimetro ogni cliente, lo perdiamo. Nel senso che la concorrenza ormai è spietata in qualsiasi settore e ogni cliente che tu perdi o che tu non curi a dovere arriverà da qualcun altro, sarà curato e sarà coccolato da qualcun altro e tu avrai perso un'occasione. Come possiamo fare per andare a scrivere un'email efficace? Il primo punto è proprio sempre la sola e unica analisi. Devo andare ad analizzare il mio pubblico, devo andare a capire quale tipo di comunicazione predilige, se vuole una comunicazione più lunga, se gli interessano determinati argomenti, se posso differenziare le mie comunicazioni in base, ed è sicuramente così, in base ai segmenti di pubblico. Quindi andare a creare diverse liste e tutti i tool di email marketing ci permettono di farlo per andare a segmentare le varie comunicazioni. Ovviamente nel momento in cui avremo in piedi un sistema di automation solido, questo verrà da sé e non richiederà lo sforzo che richiederebbe farlo manualmente per ogni lista di segmenti. La scelta del layout dell'email. Dobbiamo fare in modo di mantenere una certa coerenza con quello che stiamo andando a scrivere. Quindi magari impostare l'email con banner, immagine superiore, titolo, testo ed eventualmente schede prodotto. E sempre, sempre, sempre alla fine inserire una call to action, quindi una chiamata all'azione che dica acquista ora, scopri di più, scarica la guida, scarica la risorsa PDF che abbiamo pensato per te. Ci deve essere sempre un'azione. Io l'ho chiamata qui anche una pagina di atterraggio perché più crei traffico qualificato sul tuo sito, più fai arrivare persone sul tuo sito, meglio è. Più il tuo sito si indicizza, più hai possibilità di convertire. Studia i contenuti. È un po' quello che si ricollega a quello che abbiamo detto sull'analisi del pubblico, quindi studiare i contenuti che interessano di più al tuo pubblico e andarli a inviare in maniera strategica, anche scritti in una certa maniera, quindi non in maniera impersonale, fredda e asettica, ma proprio scritti come se stessimo parlando davanti a un caffè. Parla al pubblico come una persona, quindi crea un contatto, esattamente quello che dicevo poco fa, la questione di non spersonalizzare la nostra comunicazione. Quindi avere cura di essere veramente personali. Io batto tanto su questo punto, ma è difficile, però allo stesso tempo essenziale mantenere questo tipo di comunicazione. Collega tutto ad un'azione, quello che abbiamo detto finora, quindi una call to action alla fine della tua mail, oppure se è un'email lunga, sparsa per la mail. E deve essere sempre una, cioè l'intento dell'utente deve essere sempre uno, non più pagine di atterraggio, sempre una call to action per comunicazione. Atterriamo appunto sulla nostra landing page, quindi la pagina su cui atterrano gli utenti alla ricerca dei tuoi prodotti o servizi.
Allora, una landing page si struttura in maniera differente rispetto alle altre pagine del sito. Perché? Perché la landing page è a tutti gli effetti una pagina di vendita, dove per vendita, anzi, meglio dire, una pagina di conversione, dove per conversione intendiamo raccogliere dati oppure concludere una vendita. La landing page spesso non è neanche visibile nel menu principale del nostro sito, ma le persone ci atterrano appunto perché sono indirizzate da altre campagne, che possa essere una campagna email, che possa essere una campagna Google che porta su quella pagina o una campagna di traffico fatta su Facebook. Questo ci aiuta anche a tracciare il traffico. Avere tante landing page che riguardano diversi tipi di argomenti e arrivano, il cui traffico diciamo arriva da diversi tipi di campagne, ci permette di tracciare effettivamente l'efficacia di ogni singola pagina e di ogni singola campagna. Perché se io ho due landing, dove una è la destinazione della campagna email e l'altra è la destinazione della campagna Facebook, e vedo che quella della campagna email mi converte meglio, quindi mi porta più contatti e più vendite, è ovvio che io terrò quella e magari la rendo anche pagina di atterraggio della mia campagna Facebook per andare a massimizzare le conversioni. E l'altra la elimino. È un semplicissimo A/B test che può servirci appunto a raddrizzare il tiro oppure a migliorare la nostra strategia. La struttura di una landing page è sostanzialmente questa. Questi sono gli elementi fondamentali. Titolo e sottotitolo, immagini e video, testo, testimonianze a caratteri cubitali. Perché? Perché le testimonianze fungono proprio da prova di realtà per l'utente che atterra sulla pagina. Vedere che ci sono delle persone che hanno avuto un'esperienza positiva con quell'azienda, quel brand, quel servizio, quel prodotto, statisticamente ci invoglia a acquistarlo, a provarlo o a chiedere informazioni. Call to action, come abbiamo detto, quindi lascia i tuoi contatti, scarica la guida o acquista ora, o insomma tutte le varianti che vogliamo inserire, e il form di contatto, perché le persone devono essere sempre in grado di contattarci. Vi faccio vedere un esempio pratico di una landing che abbiamo realizzato insomma con i colleghi, così avete un'idea. Allora, no, una scheda. Ok, allora questa landing riguarda un master professionale. Allora, come vedete c'è l'immagine che comprende anche il titolo del master, un piccolo inciso per indicare a chi è dedicato il master stesso, e qui subito una headline, un titolo che è una domanda che invoglia appunto a leggere il testo successivo. Immagine reale, questo è uno scatto fotografico. Piccolo elemento grafico che ci invoglia a leggere ad andare giù, quindi ancora testo che ci incoraggia a capire perché dobbiamo convertire, quali sono i benefici che noi possiamo avere nell'acquistare questo prodotto, nel richiedere questo servizio. Ancora, foto reali con testo accanto che vado a spiegare, e poi la sezione testimonianze. In questo caso sono anche testimonianze video che valgono per 10 perché appunto le persone parlano e fungono da prova di realtà sul beneficio che può portare agli altri, in questo caso il master, però in altri casi sicuramente un servizio o anche un'esperienza di viaggio fatta presso un determinato ente, una determinata azienda.
Qui descrizione ovviamente in maniera dettagliata di come si sarebbe sviluppato il master, in questo caso, nel caso del marketing turistico, potremmo mettere anche i dettagli di come si svilupperà l'esperienza di viaggio. Ancora dicono di me testimonianze anche scritte, non solamente video, e poi valore economico e i riferimenti. Nel momento in cui abbiamo dei riferimenti in quanto stampa, possiamo andarli ad inserire. Questo accresce in maniera assurda la nostra autorevolezza nel settore. Form di contatto, invia e pace. Questo form poi era collegato ovviamente a un'automazione tramite ActiveCampaign che iniziava cioè dava il via a un funnel di email studiato ad hoc. Quindi questa è una landing fatta bene e che ci ha portato conversioni e che ha avuto senso effettivamente fare. Ok, torniamo alla nostra presentazione. Sulla parte social io vi direi, allora prima di tutto possiamo dire che i social media sono strumenti per comunicare, trasmettere, intrattenere e mantenere relazioni fra persone online, comunità accomunate, quindi persone quindi accomunate dagli stessi interessi, e imprese, perché i social media sono degli strumenti fondamentali per le imprese per comunicare con le persone appunto che vogliono raggiungere. Quindi è una risorsa di business davvero da non trascurare e da non sottovalutare, anzi da curare in maniera maniacale. Ovviamente i social media sono diversi e ognuno ha un suo scopo, un suo linguaggio, un suo modo di condividere i contenuti. Per quanto riguarda Facebook possiamo parlare di engagement, quindi di promozione e di condivisione di contenuti. Contenuti che possono essere video, che possono essere testuali, che possono essere link a pagine specifiche. Quindi è un range di contenuti abbastanza ampio che però necessita, soprattutto in seguito agli ultimi sviluppi dell'algoritmo, di essere sponsorizzato e di avere un boost che lo porti un po' diciamo, più visibile agli occhi degli utenti. Instagram, come sappiamo, è il social delle foto, dei video, dell'esplorazione tramite hashtag. Quindi soprattutto foto, immagini belle, e negli ultimi mesi, nell'ultimo anno, abbiamo visto una diffusione anche su questo social del formato video, per lo più del formato reel e quindi verticale, breve e interessante, che prenda subito l'attenzione dell'utente. YouTube ce l'abbiamo per quanto riguarda i video, la musica e l'intrattenimento, può essere una risorsa anche questa molto, molto profittevole, perché su YouTube possiamo caricare non solamente il nostro video istituzionale, ma anche nel caso dell'organizzazione di alcuni itinerari, ad esempio, la ripresa di questi itinerari che vada a incuriosire e a portare comunque l'utente a contattarci. Senza contare poi tutta l'attività di Google Ads lato video che abbiamo visto prima. LinkedIn è il social dedicato al lavoro e alle informazioni di settore, quindi per lo più per aziende molto, molto strutturate, comunque che hanno un target B2B, quindi business to business. E poi abbiamo TikTok, il più piccolino in termini di anni di vita, ma un social che veramente può arrivare a donare tante soddisfazioni, perché si sta evolvendo, sta aumentando il suo numero di utenti iscritti e anche la varietà del tipo di contenuti che si possono andare a condividere. Quindi ok, divertimento e contenuti streaming, però non solo. Diciamo che stiamo vedendo anche un'evoluzione dal punto di vista della vendita e della
soprattutto della awareness, quindi della reputazione del brand stesso. I social consentono di fare alcune cose molto importanti per il brand, quindi prima di tutto aumentano la riconoscibilità. Più vediamo il brand sui social, perché passiamo tantissimo tempo con il cellulare in mano a navigare su Facebook, Instagram o TikTok nel caso dei più giovani, e quindi qui nel momento in cui vediamo dei brand che ci rimangono impressi, è ovvio che li riconosceremo subito e ci verranno subito in mente nel momento in cui dovremo andare a fare degli acquisti relativi a quel determinato prodotto o servizio. I social consentono di influenzare il desiderio, perché se io vedo una cosa sui social, ad esempio l'immagine di un panino, la foto di un panino fatto bene, è ovvio che a me venga la voglia di andare a mangiare quel panino. Stessa cosa vale con diciamo, le foto o comunque i video o le creatività che riguardano i viaggi. Nel momento in cui io vedo una foto fatta bene o un video fatto bene di un determinato posto, diciamo che mi vado a informare, vado a vedere quanto può costare un viaggio in quel posto o quale tipo di esperienza è possibile farci. Parlare in tempo reale. Questo è molto vero, soprattutto nel caso delle storie. Infatti è uno dei formati più usati e più seguiti, proprio perché consente quel tipo di comunicazione in tempo reale che fa sembrare come se l'azienda o comunque la persona che è dietro lo schermo stia dialogando con l'utente che sta tappando sul telefono. I social contribuiscono a creare una comunicazione circolare, appunto, fra social e sito. Perché? Perché nel momento in cui io vado a scrivere un articolo del blog e lo vado a condividere sui social, magari lo vado anche a sponsorizzare con obiettivo di traffico al sito, è ovvio che la comunicazione diventerà circolare fra social e sito e social. È la stessa cosa di inserire sul sito i link ai nostri canali social, che non possono mancare, devono esserci proprio per indirizzare l'utente che visita il nostro sito a seguirci anche sugli altri canali. E stessa cosa all'inverso per quanto riguarda poi i contenuti del sito condivisi su Facebook in questo caso, oppure nel link in bio di Instagram, che comunque è una risorsa da utilizzare. Consolidare la fedeltà al marchio. Questo accade soprattutto nel momento in cui riusciamo ad interagire con i nostri utenti, quindi riusciamo a rispondergli, riusciamo a dargli quel grado di interazione, quel grado di trasporto che loro stanno cercando, quindi anche l'immediatezza con cui rispondiamo è fondamentale. Lasciare un messaggio in posta e non letto per 3-4 giorni è chiaro che non ci porterà da nessuna parte, perché l'utente si raffredderà e magari non sarà più interessato ad acquistare o a chiederci quello che voleva chiederci. Quindi attenzione a questo e curiamo bene l'interazione, soprattutto sui social. Fondamentale, il primo passaggio da fare nel momento in cui ci andiamo ad approcciare sui social media è quello di trovare il nostro tone of voice, quindi il nostro tono di voce. È parte integrante della brand identity, quindi dell'identità del nostro brand, e ci dà personalità. Questo dipende ovviamente in base al business che noi abbiamo. Per riprendere gli esempi che abbiamo fatto nel corso di queste ore, il fotovoltaico è ovvio che non andrà a parlare in maniera colloquiale con i suoi clienti target, che fra l'altro sono delle aziende, quindi un business B2B. Diverso è il caso di negozio e-commerce di telefoni, che comunque si rivolge a una clientela che ha una determinata fascia di età, che comunque è abituata già a avere questo tipo di comunicazioni più colloquiali e più semplici. Apple stessa, ad esempio, l'ultima campagna per l'iPhone 14 Pro e l'iPhone 14 Pro Max
il suo payoff era grande e grande, per dire che lo schermo era, cioè lo schermo dell'iPhone 14 Pro è enorme e quello del Pro Max è ancora più grande, però è un tono molto colloquiale che è coerente appunto con il brand. È importante trovarlo e non tradirlo mai. Per dire alla Sorrentino, non ti disunire, quindi non tradire il tuo tono di voce, perché altrimenti poi risulteremmo incoerenti e anche bipolari in un certo senso. Se un giorno parliamo in maniera colloquiale e poi formale tutto d'un tratto, non c'è coerenza. Che tipo di contenuti possiamo andare a condividere sui nostri social? Allora, video o foto che siano reali, proprio perché vendono senza vendere, sono la nostra realtà, sono quello che gli utenti vedranno e toccheranno con mano nel momento in cui decideranno di approcciarsi a noi, sia che si tratti di prodotti, sia che si tratti di servizi. Tutto sta nel raccontarlo in maniera visuale, quindi attraverso video e foto vere. Scoraggiamo l'utilizzo di foto stock, quindi foto standardizzate e magari prese da software di ricerca immagini. L'importante è mantenere questa coerenza di realtà. Articoli del blog vi certificano come esperti, informati e affidabili, quindi quello che abbiamo detto fino ad ora, link del sito di articoli condivisi su Facebook o nel link in bio di Instagram. E poi un'idea sono anche le testimonianze, quindi studiare una bella infografica, un bel template grafico in cui andare ad impaginare le vostre testimonianze scritte, oppure ancora meglio pubblicare testimonianze video degli utenti che hanno già avuto a che fare con voi e sono rimasti soddisfatti dell'esperienza che hanno passato. Questo perché si crea passaparola positivo e c'è una prova di realtà. Più sono, meglio è. Tutto questo contribuisce a comunicare professionalità e coerenza con la personalità del brand. Qui ho voluto farvi un esempio di come strutturare un post, soprattutto per quello che riguarda le inserzioni. Perché? Perché con le inserzioni noi dobbiamo fermare lo scroll delle persone e dargli contenuti interessanti. Dobbiamo spiegargli le caratteristiche del nostro prodotto o servizio. Dobbiamo creare valore, quindi spiegargli quali sono i benefici che possono avere nel momento in cui entrano in contatto con noi e con la nostra azienda. Fare una chiamata all'azione che sia contattaci, lascia i tuoi contatti, richiedi ora, eccetera, e poi inserire il link e gli hashtag. Un appunto sulla questione hashtag: su Facebook non è necessario mettere tantissimi hashtag, ma basta metterli come se fosse una firma. Quindi in questo caso hashtag nome azienda, hashtag payoff dell'azienda. È come se Nike mettesse hashtag Nike e just do it. L'altro passo fondamentale, ancora prima di iniziare a pubblicare sui nostri social, è il piano editoriale. Stilare quindi un documento simile al calendario editoriale che abbiamo visto per i blog, ma relativo ai social, quindi andando ad indicare data e ora, macro argomento, gli hashtag da andare a inserire, il copy, che sarebbe il testo di ogni nostro post, e volendo anche la creatività, quindi che sia un'immagine o che sia un video o che sia un carosello. Quindi andare proprio a definire la nostra programmazione social che racchiuda l'insieme delle azioni strategiche da mettere in atto durante il mese o durante il trimestre o in base al periodo di tempo che vogliamo andare a inserire nel nostro piano editoriale in base alla nostra programmazione. Il piano editoriale è importantissimo, soprattutto perché ci dà un ordine e soprattutto perché tramite Meta Business Suite, che vedremo fra pochissimo velocemente, è possibile programmare i post sia su Facebook che su Instagram. Quindi
è un qualcosa che ci può agevolare di molto il lavoro, che poi andrà solamente monitorato nel momento in cui sapremo che quel giorno specifico va a un determinato posto. È un Excel anche in questo caso che deve essere sfogliabile e consultabile ogni volta che vogliamo. Dei consigli. Allora, vi consiglio di programmare il mese o il trimestre con largo anticipo, in realtà anche 15 giorni prima che il mese inizi, tipo il 15 novembre vi programmate tutto dicembre. Questo perché? Perché il resto del tempo può essere ottimizzato in altre attività, quali la strategia da adottare nel mese successivo addirittura, analizzare i dati che vengono dagli insights di Facebook e soprattutto la creazione e il monitoraggio di campagne meta, quindi di inserzioni sia su Facebook che su Instagram, ognuna con obiettivi specifici che vedremo insieme alla prossima lezione.